La cicala e la formica. C'era una volta, in una calda estate, un'allegra cicala che continuava a cantare sul ramo di un albero, mentre sotto di lei una lunga fila di formiche faticava per trasportare chicchi di grano. Fra una pausa e l'altra del canto, la cicala si rivolse alle formiche. Ma perché lavorate tanto? Venite qui all'ombra a ripararvi dal sole. Potremmo cantare insieme. Ma le formiche instancabili, senza fermarsi, continuavano il loro lavoro. Non possiamo, dobbiamo preparare le provviste per l'inverno. Quando verrà il freddo e la neve, coprirà la terra. Non troveremo più niente da mangiare. E solo se avremo le dispense piene, potremo sopravvivere. L'estate è ancora lunga e c'è tempo per fare provviste prima che arrivi l'inverno. Io preferisco cantare. Con questo sole e questo caldo è impossibile lavorare, rispose l'altra. Per tutta l'estate la cicala continuò a cantare e le formiche a lavorare, ma i giorni passavano veloci, poi le settimane e i mesi. Arrivò l'autunno e gli alberi cominciarono a perdere le foglie e la cicala scese dall'albero ormai spoglio. Anche l'erba diventava sempre più gialla e rada. E una mattina la cicala si svegliò tutta infreddolita, mentre i campi erano coperti dalla prima brina. Un gelo improvviso bruciò il verde delle ultime foglie. Era arrivato l'inverno. La cicala cominciò a vagare cibandosi di qualche gambo rinsecchito che spuntava ancora dal terreno duro e gelato. Venne la neve e la cicala non trovò più nulla da mangiare. Affamata e tremante di freddo, pensava con rimpianto al caldo e ai canti dell'estate. Una sera vide una lucina lontana e si avvicinò affondando nella neve. «Aprite, aprite per favore, sto morendo di fame, datemi qualcosa da mangiare», implorò. La finestra si aprì e la formica si affacciò. «Chi è? Chi è che bussa? Sono io, la cicala, ho fame, freddo e sono senza casa». La cicala, ah, mi ricordo di te. Che cosa hai fatto durante l'estate, mentre noi faticavamo per prepararci all'inverno? Io cantavo e riempivo del mio canto cielo e terra. Hai cantato, replicò la formica. Adesso balla allora. E chiuse la finestra.